Continuiamo con le puntate, sempre sugli aforismi, tratte dal libro Fragile come un fiore di cristallo di Intermedie Edizioni. Anche se disperso al vento, l'amore non muore mai. Può arrecare più danni uno stolto che un terremoto. Ogni giorno che muore è un pezzo di assenza in meno. Il peggior idiota è colui che sguazza consapevolmente nel proprio ridicolo. Nessuno è libero di volare alto senza essere disposto ad allentare le proprie catene mentali. Sotto le ceneri di un antico fuoco può celarsi una debole fiammella pronta a scatenare un divampante incendio. La casa dell'arte non sarà mai vuota. Si diventa immortali finché si sopravvive nella memoria di chi ci ama. È nella memoria che va a smarrirsi che si seppellisce l'anima. Quando sogni e realtà si incontrano, si sublima il tempo. La calunnia alberga nelle menti malate e lì trova la sua giusta collocazione. Dove finisce la bugia, inizia la follia. Da un amore folle e bugiardo può scaturire solo odio e dolore. Nulla è più implacabile del giudizio intransigente della propria coscienza. Un amore immenso muore definitivamente quando l'indifferenza si innamora del suo ricordo. I versi del vento raccolgono i segreti della tempesta. Le porte dell'anima non si dischiudono a tutti, vengono lasciate socchiuse e gli eletti non avranno timore nel varcarle, avendo la consapevolezza di non uscirne facilmente. Quando il confine tra natura e poesia diventa sottile come il silenzio del vento, le forme di colori si confondono tra le colline ed alberi d'incanto. Sotto il sottile velo di una grigia indifferenza, ti fermi, ripercorri a ritroso mille ricordi. Ogni cosa si è dissolta, perdendo valore e tempo. Non resta che tener stretto a sé il pericolo, senza lasciare spazio a nulla, nemmeno al vento. In affari ragiona la mente, in amore parla il cuore.